Parliamo adesso di spettacolo, di musica in particolare. Giovedì sera al Teatro San Nazzaro, concerto di Ciro Sciallo dal titolo Acqua e Mare, ovviamente una proposta che trae spunto dalle origini e la tradizione campana, napoletana, ma che viene investito anche di tonalità decisamente sudamericane, come possiamo adesso ascoltare nell'intervista di Titti Improto. Jazz, bossa nova, ma anche e soprattutto la sua Napoli. Sono questi i sound contenuti in Acqua e Mare e Giorni Difficili, i due album distribuiti dalla Lucky Planets di Enzo De Paola dell'artista partenopeo Ciro Sciallo. In Giorni Difficili Sciallo mette in mostra il suo stile originale, frutto di una personale evoluzione che parte da uno studio della canzone napoletana fino a risentire la contaminazione di musicalità brasiliana, americana ed europea. Acqua e Mare è una raccolta del classico napoletano in veste diversa e con arrangiamenti molto sofisticati. Sì, bossa nova, diciamo che è un mio stile, ho ritrovato questo stile nel mio modo di fare musica che si avvicina molto a quello dei vecchi brasiliani, tipo João Gilberto. Poi questo incontro con Caetano Veloso, Gilberto Gil mi ha, ha creato questo mio connubio con la musica napoletana e la musica brasiliana, che è stato molto fortunato, perché diciamo che il disco Acqua e Mare è stato molto apprezzato ed è ancora molto apprezzato. Ma non solo, anche un omaggio a Sergio Endrigo con uno storico pezzo, Io che amo solo te. Io ho conosciuto Sergio molti anni fa, ci siamo visti spesso, sono stato spesso a trovarlo e ritenevo giusto fargli questo omaggio di Io che amo solo te, un suo pezzo storico che io gli ho ridato una veste estetica un po' diversa, una veste jazz, però sempre dedicandolo a lui. Quali sono i prossimi programmi di Ciro Sciallo? Adesso facciamo questa tappa a San Nazzaro il 23, giovedì 23, mi auguro che i napoletani rispondano bene a questo concetto, a questa Acqua e Mare, e poi dopo giriamo un po' l'Italia. Tu ti hai rubato suono e gira su